una maledizione ultima. Parlare corde una volta, mi seguite o far dire, te me ingabizzar mat, anche a quel che non tuarai o l'est, non tuarai dovest dire. O me acconieste o fiorì, fansusiner, te ore camà fansial borde cassia, ma ti cente, coi tuo color e tuo parfumo insunavi, tutti i tuo spin, i tuo spuntic. E se poi te ho anche tordest, fa una saga per il sacrilegio ultimo, farte dir la tua morte, ti rivolgete sui miei ladri, col visco del tuo essere tu sbagloso ed esperto. O fa una maledizione ultima, assemme nu senza di te, con la paura stretta di chi, che piuttosto del domarsi il segreto. Devo dire che per il dialetto, per farmelo sentire come un'espressione legittimata, è stata la lettura di Pasolini, della meglio gioventù, perché Zanzotto non aveva ancora pubblicato Filò, l'ha pubblicato dopo, e, talché io avevo anche dei problemi di resa grafico-fonetica, e mi è servito Filò perché ho visto la nota fotografica e ho capito che laddove dei dubbi miei venivano risolti e dove non venivano risolti venivo sanato, perché il Di Maio non cessa e quindi potevo rifarmi la sottoscrizione, insomma, anche se poi lui ha detto che certe mie soluzioni erano dubbie, diceva che era una scrittura che sarebbe piaciuta a Contini anche per tutta la pedanteria provinciale, insomma, che ha detto qualche critico per i segni. Però poi più avanti mi disse sapete che doveva trovare una buona soluzione, quindi mi ha anche assolto. Al signore Arrecama e noi vedono in groppo. Ecco, puntualizzo che questo è un proverbio popolare desunto verosimilmente dalla catechesi cattolica. Perché ti mai stufto recama, intenceve per stornis de parfum, sciocfa de sposalizi, de tempo i cassi e faresere, e i pin su frande de neo e de nef, e perché noi caton in traste coltrine ridiere, sgrisolamente roai e cre, noi te dison, perdonene de sto stravedere. Fa paramma le fiti to sciopere to frande lidiere, i se intorcolea, i se sbraga, fa prospontò i freddi, i se sdefa fa te stravende fioridure, e così in cal tondo de sol, torno la tua testa, e ien fora i groppe i spin che noi te ho mess. Titura e cama de bianche e parfumi, noi son boni sol che de quel. Così pregarte strachi, parfendature che le neioli, sempre più fonde, i braccia e le mani romai de scaie e roai, non sta più squarzar, no, i tuoi recami del bianco e parfum per noi, a se ne cedi che sgriso i dei grop, i spine e i crep, questo nostro stravedere. Per un lampo inceppato. Non guardateci di sbieco, perché non stiamo bene in alcun luogo. Noi ci portiamo dietro, come una maledizione mai finita, la voglia e la paura di un lampo inceppato. Poiché non tornano più orbi del tutto gli occhi che hanno potuto vedere in un abbaglio di chiarore e buio, sappiamo che la luce pura, come il sole, della neve, che gli sta lampeggiando, ma anche di un abbrumarsi nel buio, come la neve del sole che la va spegnendo. Noi ci portiamo dietro una maledizione mai finita, la voglia e la paura di un lampo inceppato. E allora, se non stiamo bene in alcun luogo, non dovete, no, guardarci di spiego. Per una lampidana incantata, non ste guardando per straves, perché non sto bene sul rock. Noi se porto un drio, fa una maledizione mai finita,
la gioia e la paura della lampidata incantata. Perché non intorno a piovi del tutto, di oggi che la potes vedere, tembra l'umimente ciaro e scuro, savon della luce pura, fa il sol del nefre che lampidea, ma anche dell'ingrumarsi del scuro, fa il nef del sol là che lo stusea. Noi se portondria una maledizione mai finita, la gioia e la paura della lampidata incantata. Ed ora, se non sto bene sul rock, non vedo da guardarne per stravesse.